Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alla Live Splash sulle Sibille del vostro maledetto veneziano. Oggi parleremo di una carta che è questa qui, una carta delle Sibille molto importante. Vedete? L'allegrezza di cuore. È importante capire che l'allegrezza di cuore alcune volte viene letta in modo positivo e alcune volte viene letta in modo in un certo senso negativo. Perché? Perché le carte singolarmente vogliono dire una cosa, ma se prese in un contesto vogliono dire esattamente l'opposto, a dipendenza delle carte che lo precedono. Ad esempio, vedete, faccio un esempio molto breve. Se esce Allegrezza di cuore e poi prima, diciamo, viene preceduta da nemica e da vedovo, no? In questo caso la situazione non è che allegrezza di cuore è più forte di vedovo o nemica, vuol dire solamente che c'è una nemica, cioè qualcuno che sta lottando contro di voi, chiaramente si parla di concorrenze in amore, ad esempio, o di persone che sono vicine al vostro ambito familiare. L'allegrezza di cuore, vedete che è una donna con due, no? Però chiaramente se è di cuore femminile si intende un uomo con due donne, e freddezza. Quindi questo non è che acquista il valore di essere una carta che in mezzo a una guerra vi darà felicità, ma vuol dire solamente che una nemica sta attaccando voi tramite il vostro uomo e ci sarà della freddezza. Quindi chiaramente poi a dipendenza della domanda e naturalmente del contesto si può capire meglio, però questo per farvi capire che alcune volte ho visto delle stelle in cui qualcuno diceva sì, ci sarà una nemica, però non preoccupate perché alla fine avrete allegrezza di cuore e quello là poi si stancherà. In realtà non è così, la realtà è che la nemica prende possesso del vostro o della vostra, no? Consorte, compagno o marito, chiamate come, e ci sarà poi del raffreddamento in questo contesto qua, no? Perché vedovo sta per impianti, per qualcosa che si chiude. Invece allegrezza di cuore posizionata con bambino e costanza chiaramente acquisisce totalmente un altro valore. Quindi questo perché? Perché ci sono alcune persone che quando leggono le carte le leggono singolarmente, ma in realtà bambino si sa che è qualcosa che sta per nascere di nuovo, oppure costanza, bambino, allegrezza di cuore. Cioè, queste sono carte tutte positive che stanno a indicare che il bambino sta per nascere qualcosa, la vostra costanza vi porterà sicuramente ad avere qualcosa di buono. Scusa Rosanna, ma le Sibille interattive sono questa sera alle 20:30 nel canale del Degare Maretto Veneziano e come si suol dire, nei migliori social tipo Laura Ciofini o Paola Chiarilli. No? Adesso sto solamente spiegando alcune carte per quando vostro marietto fa le Sibille interattive, così che se uno fa una domanda e il marietto fa la stesa, riesce già a capire come la situazione, no? Perché alcune volte questo bambino può essere, magari se preceduto, non so io, da nemico, ad esempio, no? Nemico nascerà qualcosa che un nemico, e poi ad esempio falsità, vedete? Quindi cosa vuol dire? Che fra un'amicizia nascerà magari un'amicizia, però questa amicizia sarà dettata da un nemico e di conseguenza non ci saranno molte bugie, no? Quindi tutte le sibille sono una catenella che praticamente danno, ad esempio, un risultato diverso a dipendenza delle carte che seguono o anticipano. Quindi se una carta è buona in mezzo a due carte pesanti, non è che vuol dire che ci sarà allegria mentre c'è la nemica, vuol dire esattamente che la nemica, in questo caso sono tre persone, si inserirà e creerà una freddezza. Questo per capire un po' il concetto di alcune carte potenti, no? Ieri ho parlato ad esempio dell'artista, oppure potremmo anche parlare del militare. Ecco, il militare è una persona importante perché ha intelligenza, segretezza, forza. Quindi se ad esempio il militare in mezzo fra vedovo
è nemico, quindi sono 3 carte pesanti, quindi quando seguono queste 3 carte, se c'è una domanda tipo riuscirò a fare questa cosa qua, chiaramente con queste 3 carte la cosa diventa veramente difficile, no? Quindi bisogna sempre contestualizzare, vedere quante carte seguono, anticipano e anticipano, o ad esempio la carta che potrebbe essere principale. Ad esempio, se si parla di tradimenti, quella carta dell'allegrezza è una carta chiave, no? Che fa capire proprio che c'è un terzo incomodo nel vostro specchio radar di amicizie. Ecco, dico questo solamente per dare una piccola infarinatura alle persone che seguono il Sibille il vostro marito veneziano. Poi vi ricordo, questa sera alle 20:30 nel canale di Il Degara Maretto Veneziano le Sibille interattive gratuite, lì potete fare tutte le domande che volete. Già che ci sono, vi ricordo che c'è questo ebook che costa 50 euro e lo potete comprare o prenotare comprandolo chiaramente nel sito capitano.altavista.org. Ricordiamoci che questo ebook è molto potente, ha dentro 11 circuiti nuovi praticamente che hanno più valenza e possono aiutare a, in un certo senso, rivalutare o superare ostacoli. Bene, cari amici, il vostro Marietto ha finito, vi ringrazio di avermi seguito fino a qui, vi ricordo che farò altre sibille, altri video sulle sibille e non perdeteli perché ogni volta parleremo di una carta abbinata a 2, 3 o anche 4 e vedremo anche i tagli e tante cose delle sibille. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!